10, 5, 4, 3, 2, 1, via, 200, destra 3, lunga, per sinistra 400, destra 3, 100, per sinistra 400, destra 3, in fondo, destra 3, dosso 100, sinistra 6, attenzione, stacca sinistra 3, 70, stacca sinistra 3, 70, sinistra 4, dosso vai, 50 sporchi, destra 3 sporca, destra 3, dopo questa, destra 3 sporca per destra 3, destra 3 sporca anche per questa, sinistra 3, 40, sporca, sinistra 4, 100, o che vi sono tutte le sporche, sinistra 4, destra 4, sinistra 4, per destra 3, 50, destra 3, 50, sinistra 5, per destra 5, sinistra 4, 50, dosso destra 6, 50, sinistra 6, destra 5, e attenzione, sinistra 6, 70, destra 4, per sinistra 3, destra 4, per sinistra 3, 50, eccola eh, cosa? destra 4, per sinistra 3, questa, eccola qua, dosso in destra 3, dosso in destra 3, sinistra 4, destra 3, dosso sinistro, vai, sinistra 4, sudosso, 50, sinistra 4, in destra 3, sinistra 4, in destra 3, per sinistra 3, sinistra, destra 3, per sinistra 3, sinistra 4, sporca, 70 destri, e dosso per destra 3, dosso per destra 3, and tu, 50, e attenzione, al dosso comprime su ponte, destra 4, sporca, sinistra 3, per destra 5, in sinistra e destra 5, 50, attenzione, destra 3, sporca, eccola, destra 3, sporca, 40, sinistra 3, sinistra 3, questa, eccola, dosso vai, sinistra 3, dosso vai, sinistra 5, sinistra 6, 100, e destra 6, per sinistra 5, sinistra 5, attenzione, stacca, destra 3 su ponte, in fondo, and tu, sporca, eccola, destra 3, sporca, destra 3, per sinistra 2, eccola, sinistra 2, destra 4, 40, sinistra 5, 50, e destra 3, per sinistra 5, questa and tu, eccola, destra 3, sinistra 5, per sinistra 3, per sinistra 3, destra 3, 70, 50, dosso destra 4, 40, e destra 3, questa qui, eh, occhio che c'è la destra 3 dietro questa, destra 3, 50, sinistra 3, 50, 3, 50, dosso in sinistra, destra 5, chicane destra 50, dosso vai, 70, sinistra 5, destra 4, attenzione, destra 3, attenzione, destra 3, dopo la destra 4, eh, eccola, 30, sinistra 4, 70, sinistra 4, lunga lunga, 4, lunga lunga, destra 3, lunga 40, destra 3, lunga 40, sinistra 4, e sinistra 4, 100, chicane destra, vai ancora, destra 6, 50, sinistra, destra 6, 70, e destra 4, sinistra 4, ritarda, destra 4, ritarda, sinistra 5, lunga, 50, sinistra 5, dosso, 70, destra 5, 40, destra 5, 40, sinistra 5, attenzione, chicane sinistra, dosso 50, attenzione, destra 4, vola, tieni lato, eh, oh, destra 4, 40, sinistra 4 per destra 5, 50, ritarda, destra 3, ritarda, destra 3, 50, sinistra 4, destra 4, e attenzione, 50, 50, vista, sinistra 3, in sinistra 2, sinistra 3, in sinistra 2, in destra 2, in bivio, in destra 2, in bivio, qua, dai, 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 sinistra 4, lunga, lunga, ritarda, destra 5, ritarda, sinistra 4, ritardala, dosso in destra, dosso per destra 6, 70, attenzione, destra, sinistra 4, la chicane, la vedi? Sinistra 6, 50, sinistra 6, 50, sinistra 6, 50, ancora, e destra 6, attenzione, attenzione, chicane sinistra, chicane sinistra, attenzione, sinistra 2, in bivio, in sinistra 3, 50, destra 4, in sinistra 4, e attenzione, destra 3, e attenzione, destra 3, in sinistra 4, 50, sporchi, destra 3, 40, giù, eh, destra 4, e destra 300, sinistri, eccola, destra 300, sinistri, e attenzione al bivio, sinistra 2, sinistra 2, destra 4, 40, anto, sinistra 3, sinistra 3, 3, destra 3, anto, eh, destra 3, di nuovo, 50, e sinistra 4, in destra 5, e attenzione, destra 4, in sinistra 4, sinistra 4, destra 5, e attenzione, destra 4, in sinistra 4, attenzione, al palo, sinistra 3, anto, eh, al palo, sinistra 3, destra 3, in sinistra 3, 40, sinistra 3, 30, destra 3, 30, per destra 2, 50, sinistra 3, per destra 1, inversione, destra 1, inversione, inversione, sinistra, vai, 50, in posto, a destra 4, tieni, attenzione al bivio, sinistra 2, sinistra 2, sinistra 4, 50, e destra 4, lunga, occhiala lunga, eh, ed è stop, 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 bravo.